Pronto! Pronto! Qua ci sono le valanghe! Come? Le palanche! Le valanghe! Parate minchiate! Ci sono le cascate! A balanghe! Parate le cazzate! Come? A balanghe! Non capisco! Understanding! Ci fu! C'è la neve! Anche qua! Chiedo ancora innamorati della neve voi! È per questo! Fatevi le casette in Canada! Stai già su pronte! Ed è in Sicilia venite! E voi fate pagare... Ne pagano l'affitto! A me non ce la paghiamo! Che so di nuovo cosa! Voi fate fottere i chissi! Non ce ne fottere un cazzo! Non ne vogliono verità! Understanding! Je n'ai compris! Ne respira! Ne respira! Allora morte! Chi si capisce?